buona la sua stagione in Serie A, lui che viene dalla 2. Watt, la penetrazione e la schiacciata in reverse di Mitchell Watt, che si fa sentire. De Nicolao si butta dentro, poi scarica per Watt, però maldestro lo scarico, allora recupera Achele, transizione 1 contro 0 fino al capolinea. Stavolta cerca troppo, ci pensa Watt, contropiede De Nicolao fino al capolinea. Col Vildera si va fuori da Chillo, poi da Sokolowski, palla dentro dal isolatissimo Vildera. Logan intanto va dall'altra parte, scarica in angolo, non arriva la tripla, velocissimo il contropiede della Reyer e Tonut che va a concludere anche in campo col numero 30 Jeffrey Carroll, eccolo qui, ha tutto lo spazio per andare fino in fondo. Poi Imbro contro Stone, prova a batterlo, buttarsi dentro con la mano sinistra, ancora Matteo Imbro, poi si butta indietro e trova un altro canestro. Ramos apre per Tonut e spara da 3 punti, Stefano Tonut, quello ci prova ma recupera Achele, velocissimo il contropiede di Treviso, chiuso con un'altra tripla di Matteo Imbro. 7 secondi per andare al tiro, 6 lo scarico di Nicolao per Day che va fino in fondo e trova il canestro con una classe incredibile. 100% per Venezuela Lumenta, 84-6 questa sera per Treviso, penetrazione di Tonut, ancora una volta Sokolowski per Russell, buono il movimento offensivo di Treviso e Mekomulu dal mezzo angolo, in avvicinamento al ferro, Watt, arresto e tiro da 3 punti di Sokolowski che la spara da 3. Va in po' spasso e qui ancora porta a scuola Mekomulu, nettamente negli scontri diretti tra i due coach. La bomba di Mekomulu che non solo è buono sotto canestro, secondo fallo di David Logan, +1 Treviso, 9 palle perse a testa, Stone dall'arco, bomba e poi esulta, mismatch, prova a batterlo, Russell si butta dentro, il tocco di Ramos che poi viene lanciato in contropiede e va a chiudere con la schiacciata, +6 Venezia, -4 Treviso che non vuole mollare, eccolo lì, il raddoppio di Logan su Casarin, schiacciata di David Logan. Tonut prova a buttarsi dentro, poi mamma mia, aveva detto che si era un po' spento, sembrava avesse spento la luce. 88-86 il finale dal Palaverde.